Di Laura D'Angelo, d'Amore Quando frettolosamente ti allontani, scivolano i giorni in un equilibrio di gesti spenti, ripetitivi, increduli al dubbio e al lento fluire degli addii. L'incrocio per strada, all'angolo fortuito delle occasioni perdute, lasciate per incuria nel bacio che ferma il lampione in un volo di falena, nel per sempre rapito e ingenuo di vecchie stelle accese e sillabe d'amore.